Cos'è da così? E come non c'è? C'era una palla O contro la palla O contro la palla Perciò si dice fai contro la palla Ti hai messo a fuoco contro la palla Allora non c'era una palla C'era una palla C'era una palla Arrivano a parte C'era così C'era una palla C'era una palla No, un guaglione Era uno che tenia un cecero Un cristiano Un guaglione Un guaglione non tenia un cecero Uno Non c'era una palla C'era così Se non c'era un cecero E mi sono andata a posto Poi si mangia un cecero Torna anche io Se non c'era un cecero E si mangia un guaglione C'era un cecero E ci ci raccini O prendi un cecero E mi dava il tuo galletto Il mio Il tuo galletto Dio Arrivano da parte Lo dicevo Adesso metto E abbiamo riportato E abbiamo riportato Il burco Se non c'era un guaglit E questo c'era un caos E abbiamo riportato Il burco E abbiamo riportato E abbiamo riportato E abbiamo riportato Filippo fuori, mette un cuore, timi, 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 camminato. Arrivano da casa, fanno riposare un po' e fanno fuori qui. E ho messo l'uomo. Fai la figlia, si mangia fuori. Il figlio era chiesto? Il figlio era il padrone della casa. Mangiava, si mangia fuori, si mangia fuori. Mi muore fuori, il figlio mi aveva mangiato. Mi muore il mio porcetto, mi muore il tuo figlio. Mi muore il tuo figlio. Cosa faceva? Mi muore il tuo figlio. Non c'era il tuo figlio. Ho muore il mio po' e la cassa in acqua. Non c'era il tuo figlio. Cos'è va tutto il tuo figlio? e mi sento in sacco e mi sento in sacco e la mia figlia allora mi sento in sacco e fece la figlia e mi bagnavo come? e mi manavo per la figlia non si sa mai quando in casa se a casa come si dice? si deve capare qua si dice pesciatuno, non arriviamo a quella montagnola e non morire pesciatuno arriviamo a quella montagna e non morire e non sa che cazzo c'era in due sacchi una cosa pesante è un canino adesso il canino che vuole fare un po' suonio adesso il canino che vuole fare la palla e se ne va se cazzo c'è la mia palla e se toccasera a te e le murette di sanguare e le murette di sanguare e le murette cazzo cazzo ah murette? a me non si è spattato la palla e si è spattato la sanguare ma tu sai diversamente questo canino io così lo sa io mi ricordo che poi conoscete se guaragnava la figliola non c'era retta che era la figlia insomma conoscete se facette fortuna no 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 sei diversa ma conoscete se facette fortuna se guaragnava la figliola io così lo sa e vabbè diversa comunque finisce strana finisce qua con i guanetti che non ci si fattava con i guanetti e mi sono scappato e io dallo qua non mi fai a guanetti la mia e ti toccasera a te e io sono qua e sono qua e vabbè quante confetti tenerate quante confetti tenerate? quante confetti tenerate? tre e vabbè rifiqe che non ci si fanno che non ci si fanno che non ci si fanno